In corsia 1 parte Marco Pizzol, notto di nuoto 74. In 2 Nicola Lorenzetto, notto di nuoto 74. Corsia 3 Federico Pignaton, Gymnasium Pordenone. Alla 4 Mattia Vianello, Sporting Club Noale. Alla 5 ritroviamo per l'Hydros Filippo Biasin. Corsia 6 parte Mattia Scarpa, Claudia Piscina e Fitness. Corsia 7 per Vissauro Alessio Fiorani. Alla 8 parte Nicola Menegatti, Sport Village Pesaro. E quindi una finale dietro l'altra, in corso i due dorso junior maschi. Il record è dell'anno scorso di Marco Deano, 1,59,75. Ritroviamo Filippo Biasin a centrovasca dopo la finale nuotata in precedenza sui 200 misti. Lui specialista proprio di questa prova dei due dorso, passa in 28,60 ai 50 metri. Mattia Vianello e Nicola Lorenzetto in seconda e terza posizione. In questa primissima parte di stagione Biasin ha un migliore di 2.00,55, nuotato all'Aquatic Center di Montichiari il 7 dicembre. 100 metri Nicola Lorenzetto, 59,89, prende il comando scavalcando proprio Biasin, 59,98, quindi Vianello sempre lì vicino a 29 centesimi dalla vetta, 60,18. Ancora Nicola Lorenzetto per il notto di nuoto 74, 30,95, quindi a guadagnare ulteriormente nel terzo tratto, unico atleta al di sotto dei 31 secondi e quindi lanciatissimo verso la vittoria, mentre Bagar per la seconda e terza posizione con Biasin avvantaggiato su Vianello. Torniamo da davanti però per accogliere colui che si prende la vittoria, Nicola Lorenzetto, 2.00,95 per il portacolori del notto di nuoto, che quindi si aggiudica i 200 dorso junior maschi davanti a Filippo Biasin 2.2,77 e Mattia Vianello 2.4,78. Prossima